Buon pomeriggio a tutti ragazzi, ci troviamo davanti a questa magnifica villa, non vedo l'ora che la esploriamo. Una bellissima villa è in vendita, speriamo che... Stupenda. Quindi questa è l'entrata. Ci voleva. Chi è che ha perso gli occhiali l'ultima volta? Io. Ah, villa, sì, in quella villa là. Piccina, bentornato in questo video, in questa saga di Sicilie abbandonate. E qua c'è un simpatico pozzo. Madonna frescura, che bello! Vero, c'è una bella frescura? Che co? Che coco! Ma è bella anche l'architettura, lo stampo delle finestre. Sicilia abbandonata! Brava. Ci troviamo nel Siracusano, nella villa Bonanno di Maeggio. Risalgono al 1408 le prime notizie del territorio siracusano di Maeggio, citato nel ruolo dei feudi con il nome Magesi. Il feudo, di proprietà della famiglia De Baldo, passò agli Scarrozza nel 1490 e da questi ai Tristaino nel 1670 e infine ai Gaiangos nel 1733. Ma è uno spettacolo! Eccoci all'entrata. No, wow, ingresso stupendo. Stupendo, veramente! Io le arcate le amo, le adoro. Mamma mia. E Rossella è troppo fighissima con questo berretto messo al contrario. Se no non posso fare le foto. Che si veda così, va. Non mi guardate! Giusto. E qua che c'è? Mamma mia, stupendo! Cosa dire? Fantastico, no? Spettacolo. Beh, questa che cos'era? Non penso che fosse una sezione stalle perché sembra un'abitazione normale, visto il piano terra per come è fatto. Anche quest'antico lampadario è meraviglioso, certamente antico. E qua cosa c'è qui? Modo, le piccette ti vedono che votano. Come? E sai com'è? Ah, qua c'è il pozzo dall'altra parte. Qua c'è un sottoscala. Il sottoscaloncino. Niente. Andiamo da qua prima. Andiamo sotto, sì. Di qua di là. Merita un album. Vediamo, album possibilmente no, però qualche scatto. No, vabbè. Sezione stalle. Soppalco dove mettevano il fieno. Questo era un magazzino. Sì, di sotto, poi ci sono tutte le stalle poi. Ah. Le solite volte a crociera. Ah, e qua l'altra parte della sezione stalle. No, ma vedo che si spaccano le mani. Saliamo su. Vediamo cosa ci aspetta. Stile proprio prigioniero, a vita. Fate, mi metto di qua e faccio un po' di là. E qua che c'è? Un ripostillo, uno sgabuzzino. Ma bella la finestra. Spunta di là. Sì, ah, blo. Aspetta che faccio. Ma che c'è? Che coro, se lucine. Attraverso un vorticoso intreccio di vendite, lascite e donazioni, giunse nella seconda metà del XVIII secolo nelle mani di Giovan Battista Bonanno. Il giovane rampollo dei principi di lingua glossa aveva ricevuto il feudo quale dotale di nozze dopo il suo matrimonio con Saveria Landolina e Rao.
Nel 1781 Don Giuseppe Bonanno, anche come segno di un accresciuto prestigio sociale della sua famiglia, aveva incaricato il famoso architetto Luciano Alì di progettare una sontuosa dimora a Maeggio. La piscina assoluta che parla sola, si fa i live streaming. Andiamo di qua. Andiamo di qua, c'è l'imbarazzo della scelta. Qua c'è un altro pozzo. Ciao a tutti. Il video sul Che altro sito. pozzo? Pozzuccini. Bellissimo. Questo è un pozzo Abbastanza profondo, direi. molto profondo. Quanti metri saranno? Una decina di metri. No, di più. Proseguiamo. Ed eccoci al primo piano. Beh, fondamentalmente il piano di sopra è come il castello vicino ad Avola. Vuoto, è uno scheletro praticamente. Guarda sopra. Sì, sì. Attenzione, che qua crolla tutto. Come no? In silhouette 5. Così mi vede la faccia. Comunque questa qua che locale poteva essere? Non so, che sono? Un salotto, un soggiorno penso. Queste erano le stanze. Ma io penso, a meno che non ci sia un camino, un Fino salotto. dall'altra parte. Allora questa è Fatto più nuovo. una camera da letto forse, diciamo. Così erano due case che non O una cucina. stavano strutturando, una è più nuova. L'acqua qua. E da qua si prosegue. Mario quando fratti, l'altra volta mangiavo così. Mangiare con tanta cosa. Il secondo piano della villa Castello di Maeggio mostra una graziosa balconata che si affaccia ancora sullo splendido paesaggio dell'agro siracusano. Nel retro della villa si trovavano le abitazioni dei lavoranti, grandi stalle e numerosi magazzini, ampliati o costruiti ex novo nella seconda metà dello scorso secolo. Nei giorni di festa, poi, i grandi saloni erano aperti ad ospiti illustri che non disdegnavano di partecipare ai balli organizzati dai padroni di casa o di intrattenersi con il gioco delle carte. Madonna, ma è peggiorato. Ah, questa è la parte un po' restaurata? Beh, peccato. Ma tutto. Ma perché iniziano veramente le restaurazioni e poi le mandano proprio a quel paese? Peccato. Cioè, Quanti- non manco un anno. Cioè, quanti soldi spesi inutilmente, è ingiusto. Con la soffitta, cioè, il recipiente dell'acqua. Che c'è? Che c'è? Che è successo? Che c'è? Che cazzo è tu? Oh, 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 un neo è un Cioè, mostro. mi ha fatto scannare, ma c'era successo qualche cosa. Ok, questa è la cucina, abbiamo appurato, Ho penso. concluso il video così fa. O forse un bagno, Così sembra, fa suspense. sembra più un bagno, Suga. considerando le mattonelle. Ah, che bella, ma è bellissima. Ma qua è ragazzi. stile baita di montagna. Ma è bellissima. Guarda che bellissime. Questo è il camino. Sì, infatti. Questo era il soggiorno. Attenzione. Allora. Ho staccato il video così, eh. Dove c'è il camino? E qua la parte opposta della terrazza, del terrazzino. Perfetto. Così c'è la sostanza. Ah, buscando. A curiosità. A curiosità. E qua quasi tutto crollato. Comunque è stupenda. E vediamo che c'è di qua.
Niente, altra stanza che non si capisce cosa fosse ai tempi. Qua pure una piccola camera da letto doveva essere. Tanto per cambiare anche in questa villa, quando il barone si affacciava, vedevo i suoi servi lavorare e diceva a loro: "Ah, com'è?" L'abolizione del maggiorascato, antico istituto che consentiva di trasmettere le proprietà indivise al solo primogenito, nonché il mancato inserimento dell'agricoltura siciliana nei mercati internazionali, segnarono l'inizio di un inarrestabile declino produttivo. Alla morte di Don Giuseppe nel 1822, il feudo e la villa vennero frazionati. 2 parti andarono al primogenito Michele e la terza parte al fratello sacerdote. Bella questa parte. Bellissimo. Là che c'è? Qua che c'è? Niente, una stanza. Una delle altre stanze usate possibilmente come magazzino. Qua che c'è? Ah, questa è una cantina, forse? Questo è lo stesso pozzo che c'è dall'altro lato. No, però vedi che c'è luce. Vediamo. C'è un'altra... E l'ingresso è un altro Già. pozzo dello stesso pozzo. Già, qua va nei sotterranei. Vediamo sopra che c'è. Bah, forse sia una sorta di cantina dei vini, sembra questa qua. Dici di no? O un ripostiglio? Poi che qua prendono le tende. È qua che hanno spaccato sto muro. L'intero complesso, fino a poco tempo fa abitato da una famiglia di allevatori di bestiame, è ora abbandonato e versa in evidente stato di degrado. Folte erbacce infestano il prospetto principale e i tetti, soprattutto quelli del piano basso, sono cadenti. Ah, questa è la sezione proprio stalle. Bella. Proprio carina. E qua c'è la devastazione più totale. Difficile. No, vabbè, quella è rimasta. Ah. Niente. E qui macerie e distruzione. Qua sembra la casa di Mr. Crowley, Rossella. Sì, questa sta scala non soltanto. La merda di piccione. Bambi. Quella sta scala, dove è caduto? Guarda che sta crollando. Sì, sì, la casa Cefalù. Questa a quest'ora era l'abitazione dei maggiordomi.
qua che c'è? Qua niente. Nulla di che. È stata un'esperienza fantastica quella di aver visitato questa favolosa villa, specialmente una volta entrato aver potuto ammirare la sua grandezza. Peccato purtroppo averla trovata parzialmente vuota e anche in corso di restauro, aspetto che purtroppo ha perso la sua originalità architettonica. La dimora dei Bonanno, da molti considerata uno dei capolavori dell'architettura siciliana del Settecento, rischia di non resistere ancora per molto all'incuria del tempo e alla mano inclemente dell'uomo. Cosa dire? Sono tante le ville del genere come questa qua che abbiamo appena visitato, ridotte in questo stato di degrado e di abbandono. E più ne visitiamo di questi tesori che abbiamo nel siciliano e più ci rendiamo conto di quanto abbiano necessariamente bisogno di un loro totale recupero, affinché vengano tutelati e valorizzati a tutti gli effetti. È un vero peccato che la villa si trovi in questo stato di abbandono e degrado e che nessuno tuteli le bellezze che abbiamo in Sicilia. Per fortuna si trova in vendita e speriamo che possa essere recuperata e valorizzata come merita.